Ciao a tutti, pace del Signore, io sono pastore Tiago Lanzoni, pastore della chiesa ADMB qua in Italia e questo è il canale TV ADMB. Noi siamo qua oggi per iniziare il corso del discepolato o il corso del discepolato cristiano. Questo corso si rivolge a quello che ha accettato a Cristo come Salvatore, ha accettato Gesù e vuole imparare ancora di più della sua parola per così poter scendere le acque del battesimo. Sono 13 lezioni in cui noi dobbiamo parlare della Chiesa, della parola di Dio, della Bibbia, proprio di Dio. Dobbiamo imparare ancora di più di quello che il Signore vuole insegnarci. Ma anche questo corso si rivolge a quello che vogliono o a quelli che vogliono imparare. È già battezzato, sei già battezzato, ma hai la voglia, la volontà di imparare di più la parola di Dio. Saranno 13 lezioni e io mi raccomando di iniziare da lezione del numero 1, che è questa qua. E se non sei ancora iscritto al canale, iscriviti, metti mi piace e condividi questa lezione per fare che più persone possano imparare la parola del nostro Dio. Metti mi piace, così riceverai le prossime lezioni che io dovrei mettere qua per tutti voi, ok? Allora, iniziamo. Io condivido con voi il mio schermo, così possiamo iniziare insieme. Poi io lascerò anche per voi qua sotto il link con questa lezione in PDF, così potrai stampare, studiare e anche mettere da parte se vuoi, sempre che hai qualche dubbio o vuole ricordare, sarà lì con te per questo. Al fine di questa lezione potrai stampare in quello link lì che vi lascerò, ok? Allora, come ho detto, è il corso di discepolato cristiano, questa è la lezione di numero 1, conoscendo la Bibbia. Questa lezione è una lezione introduttoria, non dobbiamo essere qua tanto tempo, è appena una lezione introduttoria. Per quelli che non conoscono ancora la Bibbia, è importante guardare fino alla fine, così potrai imparare e capire qualche cosina in più, ok? Il testo per questa lezione si trova nel libro di Salmo, che è il Salmi numero 119, verso 105, che dice: La tua parola è una lampada al mio piede e una luce sul mio sentiero. Va bene, introduzione. Probabilmente hai già la Sacra Bibbia tra le mani, e se non è con la Bibbia insieme a te, chiedo pausa questo video, vai di là, prendi una Bibbia, perché io dovrei insegnarti qualche cosa nella tua Bibbia, ok? Allora pausa, veloce, vai là, prendi la tua Bibbia. Ora sì, ora che sei già con la tua Bibbia in mano, possiamo continuare. Eh, questo libro, questo libro non si tratta di un iscritto qualunque. Questo libro non è un iscritto o un libro come qualsiasi altro. No. Questo libro è un libro sacro, è diverso di tutti gli altri perché Dio ha fatto questo libro per dare la salvezza e la vita eterna agli uomini. Noi impareremo un po' più avanti, nelle prossime lezioni, sulla salvezza. E non è proprio attraverso questo libro che Dio ci consegna la salvezza. No, dobbiamo vedere questo un po' più avanti. Se non mi sbaglio, nella lezione del numero 3 dobbiamo parlare della salvezza. Ma qua dice che Dio ha fatto per dare la salvezza e la vita eterna agli uomini. In realtà, Dio ha fatto questo libro per dare la conoscenza a ognuno di noi. E attraverso questo libro, io sono qua con la mia Sacra Bibbia, questa in italiano,
attraverso questo libro Dio ci consegna la conoscenza per essere salvato, ok? Allora, il primo punto, la Bibbia nelle tue mani. Dá un'occhiata veloce al libro che hai tra le mani. Probabilmente ti è venuta in mente la domanda: che cos'è la Bibbia? Per scoprire la risposta, bisogna innanzitutto capire che questa parola significa libri. Questa parola Bibbia significa libri o unione di libri. Unione di libri, vale a dire più libri insieme in uno. C'è una pagina nella vostra Bibbia, proprio tra le prime pagine, dove sono scritti i nomi di tutti i libri che la compongono. Cercateli e leggeteli. Vai di là insieme a me. Apri la tua Bibbia. Nelle prime pagine troverai indice generale. Io non so se nella tua Bibbia c'è già, se no, io vorrei che tu prendi una penna, la tua Bibbia, i primi 5 libri, da Genesi fino a Deuteronomio. Se vuoi fare una chiave così o un circolo, non so come vuoi segnalare, ma segnali se non è. La mia è già così. Non so se riusciresti a vedere, no, non sarà possibile, ma la mia è già così. Forse la tua no. Da Genesi a Deuteronomio sono chiamati Pentateuco. Pentateuco o libri della legge. Come vuoi, scrivete o scrivi Pentateuco o libro o libri della legge. Poi, dal libro di Giosuè fino al libro di Esther, sono chiamati libri storici. Da Giosuè, fai una chiave da Giosuè fino al libro di Esther e scrivi libri storici. Poi, dal libro di Giobbe fino al libro di Cantico dei Cantici, scrivi libri poetici. Fai una chiave così, come vuoi, un circolo, da Giobbe fino a Cantico dei Cantici. E scrivi libri poetici. Poi, dal libro di Isaia fino al libro di Malachia, sono chiamati libri profetici. Sono i libri dei profetici, da Isaia fino a Malachia. Poi siamo arrivati al Nuovo Testamento, che dobbiamo parlare un po' più avanti. Troverai lì i 4 primi libri, sono chiamati Vangeli, Matteo, Marco, Luca e Giovanni, ok? Vangeli. Poi abbiamo il libro degli Atti degli Apostoli, Atti degli Apostoli, e siamo arrivati ai libri di Paolo, o quelli libri che sono scritti da Paolo, che sono la lettera ai Romani fino alla lettera a Filemone. Da Romani a Filemone si chiamano lettere di Paolo, e poi dal libro di Ebrei fino a Apocalisse sono lettere generale, lettere generale, da Ebrei fino a Apocalisse. Ok? Ah, questo libro è scritto molto tempo fa. E già all'inizio della tua vita cristiana, giungerai alla conclusione che non puoi essere un credente senza la parola di Dio. È impossibile essere un vero credente, un vero cristiano, senza conoscere la parola di Dio. Per questo motivo, i veri cristiani portano con sé, leggono e studiano la Bibbia. È questo che dobbiamo fare, portare con noi sia proprio la Bibbia così in cartaceo o al telefono,
al tablet, dove vuoi. È importante che la Bibbia sia sempre con noi e noi possiamo leggerla sempre che abbiamo un tempo, quando siamo a lavoro o in un viaggio, principalmente a casa. Dobbiamo leggere tutti i giorni questo libro. Così noi cresceremo di forma spirituale, ok? La Bibbia è parola di Dio, perché attraverso di essa il Signore si fa conoscere agli uomini. Questo è ciò che si chiama rivelazione divina. Noi crediamo che questo libro è stato rivelato da Dio. È Dio che chi ha rivelato questo libro a tutti i suoi scrittori. Loro hanno scritto attraverso la rivelazione divina. È Dio l'unico autore. Dio parla con noi attraverso la Bibbia. Leggendola inizi a conoscere il Signore e comprenderlo e a obbedire alla sua guida per la tua vita personale e per la tua partecipazione alla Chiesa di cui fai parte. La rivelazione di Dio che si trova nella Bibbia è stata scritta da 40 persone, 40 uomini hanno scritto la Bibbia in tre lingue. Qua è scritto due, ma in realtà la Bibbia è stata scritta in tre lingue: l'ebraico, il greco, che è il greco koiné, che significa che è il greco più attuale, in realtà ebraico, aramaico e greco. Vedete, ebraico, aramaico e greco sono tutte e tre lingue in cui è stata scritta la Bibbia. Questo è successo molti anni fa, vedremo un po' più avanti qua, proprio in questa lezione ancora. Alcuni erano profeti, altri re, sacerdoti, pescatori, elevatori di bestiame e perfino esattori delle tasse. Dio ha scelto queste persone e le ha usate nonostante le loro imperfezioni e la loro diversa conoscenza della vita umana. Questo è il lato meraviglioso della Bibbia. Sebbene i libri siano stati scritti da persone diverse, in tempo o in tempi molto diversi, e poi uniti in un unico libro, la Bibbia è completa e perfetta nella sua unità e armonia. Paolo ha scritto nella lettera al Timoteo, seconda lettera di Paolo a Timoteo, capitolo 3, che tutta la scrittura è ispirata o ispirata da Dio. Tutta la Bibbia è ispirata da Dio. E noi dobbiamo avere fede per credere in questo, né? L'autore che è sconosciuto della lettera agli ebrei ha scritto che senza fede è impossibile gradire Dio. È impossibile gradire Dio senza fede. Noi dobbiamo avere fede per credere che Dio ha creato il mondo, che Dio si è rivelato a 40 uomini per scrivere questo, ma tutti questi libri che noi troviamo nella Bibbia, tutti questi libri che noi troviamo nella Bibbia parlano uno degli altri, tutti parlano di un Messia che doveva venire in questo mondo per salvare, per consegnare se stesso e salvare l'umanità dei suoi peccati. Ma vedremo questo un po' più avanti, ok? Il punto 2, come usare la Bibbia in chiesa. Questo è il secondo punto. Come usare la Bibbia in chiesa. Nella prima parte della Bibbia, che inizia con il libro della Genesi e termina con Malachia, è chiamato Antico Testamento. Da Genesi a Malachia, questo libro è chiamato di Antico Testamento o semplicemente AT, Antico Testamento. In questa parte, in questa prima parte, noi troviamo 39 libri. 39 libri in totale, scrivi questo, 39 libri che formano l'Antico Testamento. Poi,
dal libro di Matteo fino al libro di Apocalisse è chiamato Nuovo Testamento o Nuova Alleanza. L'Antico Testamento può essere chiamato anche Antica Alleanza o Antico Testamento, e questo Nuovo Testamento o Nuova Alleanza, che è proprio questo che significa una nuova alleanza di Dio con gli uomini. In questa parte noi troviamo 27 libri. Ricordate che, ricordate non perché forse non sapete ancora, ma stiamo parlando della Bibbia cristiana evangelica. Noi troviamo altri libri nella Bibbia cristiana cattolica, e questi altri libri non sono stati riconosciuti, sono chiamati libri apocrifo, non so se è così che parla in italiano, ma in portoghese si dice apocrifo, penso che sia uguale. E perché questi libri non sono nella Bibbia cristiana evangelica? Perché tutta la Bibbia, e questa Bibbia evangelica, è stata studiata, è passata per un crivo da tanti anni, teologi e persone che studiano la parola di Dio hanno studiato e hanno concluso che questo o questi 66 libri, 39 dell'Antico Testamento e 27 dal Nuovo Testamento, che formano 66 libri, sono ispirati sono ispirati da Dio. Quelli altri, che si chiamano libri apocrifi, penso che è così, non sono stati trovati una prova di che quelli sono stati ispirati da Dio, perché c'erano tante diversità, per esempio, di, di date, di storie che non si... Una storia non si incassava, non so se è così che devo dire, si incassava con l'altra, e per questo non è stato qua o non sono raggiunti alla Bibbia cristiana evangelica. Per questo motivo, allora, la Bibbia cristiana evangelica o nella Bibbia cristiana evangelica ci sono 66 libri, 39 nell'Antico Testamento e 27 nel Nuovo Testamento. Va bene, ha imparato che la Bibbia si divide in due parti, l'Antico e il Nuovo Testamento. Insieme il totale è di 66 libri. Importante dire, non è qua nella lezione, ma voglio che tu scrivi questo, è importante per la tua conoscenza. La Bibbia non fu prodotta in un solo anno, ma in un periodo che si estendeva per circa 1000 anni, da 1500 avanti Cristo, o prima di Cristo, e avanti Cristo, no? Che devo dire, da 1500 avanti Cristo, circa a 450 più o meno, ancora avanti Cristo. In questo periodo è stato scritto l'Antico Testamento. Vedete, circa 1000-1050 anni più o meno di separazione tra questi 39 libri che sono stati scritti. E il primo libro della Bibbia, o il libro più antico, quello che è stato scritto prima dell'Antico Testamento, non era il libro di Genesi. Il libro di Genesi non è il primo libro scritto. Il primo libro scritto dell'Antico Testamento è il libro di Giobbe. Questo è il libro più antico della Bibbia, il libro di Giobbe. Il Nuovo Testamento fu scritto nel primo secolo d.C., iniziando non con il Vangelo di Matteo. Anzi, se quando apriamo il Nuovo Testamento troviamo il libro di Matteo come primo, il libro di Matteo non è il libro più antico scritto del Nuovo Testamento. È la lettera di Paolo a
ai Tessalonicesi. E quello è stato scritto nell'anno più o meno 51 d.C. Questo è il libro più antico del Nuovo Testamento. Va bene? Andiamo avanti. Affinché i credenti possano trovare facilmente il testo, ogni libro della Bibbia è diviso in capitoli e versetti. E il numero grande a sinistra, quando apri la Bibbia, troverai un numero grande, che è questo qua. Il numero grande a sinistra, eh, ok, è qua. Il numero grande a sinistra delle parole stampate indica il capitolo. Capitolo, per esempio, apri il libro di Genesi, fa- faccio facile per voi. Genesi, che è il primo libro, troverai lì alla sinistra all'inizio del libro di Genesi il numero 1, quello significa capitolo 1. Se continua a andare avanti, troverai nella prossima pagina il numero 2, capitolo 2, poi il numero 3, grande, capitolo 3. Questo è per facilitare o per diventare più facile per trovare. Allora la Bibbia è divisa in capitoli e versetti. Il numero grande a sinistra delle parole stampate indica il capitolo, mentre il numero piccolo indica il versetto. Vedrai che mentre cominci a leggere, a volte troverai un numero piccolino, da 1 in poi, 1, 2, 3, quello è il versetto o i versetti. Per esempio, trova nella tua Bibbia Giovanni capitolo 3, verso 16 e leggi per favore Giovanni 3, 16. Hai letto? Bene? Vedi che lì ha detto che Dio ha consegnato il suo unico figlio per salvare la umanità e per tutti quelli che credono in lui possa essere salvati. Gloria a Dio per questo, no? Dobbiamo capire questo. Prima devi sbloccare Dobbiamo capire questo meglio un po' più avanti nelle prossime lezioni. Capiremo un po' meglio questo. Prima dell'inizio di ogni capitolo, prima dell'inizio di ogni capitolo o di alcuni gruppi di versetti, troverete il titolo dell'argomento. È bene sapere che gli scrittori della Bibbia non scrissero i loro libri separando gli argomenti tramite titoli, capitoli, versetti, né utilizzarono la punteggiatura come il punto e virgola. Loro non hanno fatto questo. Questo è cominciato a essere fatti tanti anni dopo. E, e non così lontano da noi. Non così lontano da noi. Per esempio, la divisione della Bibbia in capitoli fu fatta da Stephen Langton nell'anno 1227 d.C. Vedi? Più di 1200 anni dopo Cristo che la Bibbia è divisa in capitoli, che è quello numero più grande che hai appena visto nella tua Bibbia. Soltanto nell'anno 1227 sono stati inseriti capitoli nella Bibbia. E poi nell'anno 1551 per Robert Estienne, nell'anno 1551 sono stati inseriti i versetti, che è questo numero piccolino. E siamo d'accordo che dopo di questo è così facile trovare, no? Hai appena trovato nella tua Bibbia Giovanni, capitolo 3, verso 16. Allora immagina se non avessi questo, o immagina com'era per loro prima, senza capitoli e versetti. Per esempio, se io dicessi per te, trovi lì nella Bibbia il testo che narra la storia o che dice la storia in cui Dio ha consegnato il suo unico figlio per morire per noi. Con tutti questi libri che abbiamo qua.
quanto tempo dovreste avere per trovare questo, no? Allora, a partire da 1551 sono stati inseriti i versetti e la prima Bibbia che è stata pubblicata con capitoli e versetti è stata pubblicata a Ginevra, qua nella Svizzera, nell'anno 1560. 1560 d.C. è stata pubblicata la prima Bibbia con capitoli e versetti. Ok? Allora, questo qua è importante. Dovreste portare la Bibbia con te alle funzioni religiose o al culto in cui frequenta, nella chiesa in cui frequenta. E ogni volta che qualcuno sta per leggere, devi cercare il libro, il capitolo e i versetti nella tua Bibbia e seguire in silenzio chi sta leggendo. Così imparerai a trovare in modo facile e veloce i libri nella tua Bibbia. Ok? Siamo arrivati al punto 3, e l'ultimo punto. Come usare la Bibbia nella tua vita quotidiana. Ricordate, ragazzi, che noi non vogliamo essere qua soltanto per leggere tutto quello che la lezione dice. Vi ho detto che vi lascerò il link che potrai stampare questa lezione dopo e così potrai, mi raccomando, leggere tutto questo, studiare, fare attenzione anche ai libri che sono qua, per esempio, dove ti fa vedere un libro della Bibbia, vai là, prendi la tua Bibbia, apri quello libro che dice qua nella lezione e leggi questo. Così imparerai non soltanto a usare la Bibbia, a trovare in modo più veloce quello che vuoi, ma anche imparerai la parola di Dio. E questa è la nostra intenzione attraverso questo corso, ok? È imparare di più della parola di Dio. Allora, come usare la Bibbia nella vita quotidiana? Il primo punto è la lettura, dobbiamo leggere. Se vogliamo imparare qualcosa, dobbiamo leggere. Questo è il primo punto. Io mi raccomando, devi leggere almeno un capitolo della Bibbia per giorno, ogni giorno. Fai così, fai questo. Almeno, almeno. Non è sufficiente, ma almeno un capitolo ogni giorno. Prendi la tua Bibbia, si alza al mattino un po' presto, prima di lavorare, o, dopo, o proprio dopo il lavoro, o mentre la pausa pranzo, non lo so, ma trovi un tempo e fai questa lettura. Anche in cellulare, anche se sei nel tuo lavoro, in cellulare, prendi il tuo telefono, apri lì l'app della Bibbia e fai una lettura, una lettura. Questo farà con che tu possa crescere spiritualmente e imparare di più. Il primo punto è la lettura, il secondo è memorizzare i versetti. È certo che non riusciamo a memorizzare tutta la Bibbia, ma dobbiamo fare in modo che possiamo memorizzare qualche versetto. E poi, questo è importante, studiare. Ricordi che studiare è diverso di leggere, ok? Studiare non è uguale a leggere. Leggere, prendo un testo qua, leggo veloce, pum, ok, ho letto. Studiare no, studiare è sedermi con la Bibbia, prendere altri libri che parlano della Bibbia, o anche internet, ma attenzione con internet perché ci sono tante cose che non sono vere. Allora io raccomando a voi comprare libri evangelici che per certo ti aiuterà a crescere di forma spirituale, ok? Studi la Bibbia. Poi il momento della meditazione. Questo è il passo. Leggere, memorizzare, studiare e meditare. Meditare è stare sempre pensando in quello che hai studiato, in quello che hai imparato. Va bene? Qua ci sono qualche punto per voi. Sono ferramente in cui potrà aiutarti a imparare cosa dovrà avere per studiare la Bibbia, una concordanza biblica, una chiave biblica, un dizionario biblico,
proprio un dizionario italiano, perché a volte ci sono parole nell'idioma che stiamo qua che non conosciamo e se prendiamo un dizionario questo ci aiuterà, ok? Studi la Bibbia, parli con Dio, parli con il Signore, chiedi a Lui che Lui possa versare su di te saggezza, sapienza, così potrai imparare ancora di più ogni giorno della Bibbia cristiana. Va bene, ragazzi? Noi siamo arrivati al fine di questa lezione. Io un'altra volta chiedo a te se non sei ancora iscritto a questo canale, iscriviti, metti mi piace e condividi questa lezione per fare che più persone possano imparare, ok? E aspetti la lezione di numero 2, mi raccomando, studia o guarda tutti i prossimi video che dovrà imparare di più. La prossima lezione, la lezione di numero 2, noi dobbiamo imparare di Dio, conoscendo Dio. Vi aspetto nella prossima lezione. Dio vi benedica nel nome di Gesù.